tutti, buonasera, benvenuti al Festival del Mistero, edizione 2015, che celebra i luoghi leggendari e misteriosi del Veneto. Infatti lo spettacolo di questa sera prende spunto da una leggenda chioggiotta molto famosa, che probabilmente voi tutti conoscete, che è la leggenda della Valle dei Sette Morti. Allora, io non so se tra di voi altri che siete dei foresti tra di voi altri. No, faccio un breve riassunto della leggenda. Allora, la leggenda dice che 6 pescatori chiogiotti, il giorno della commemorazione dei defunti, andarono a pescare ugualmente e quindi non celebrarono la festa religiosa. Con loro c'erano un fantolino, un ragazzino e un cane. Calarono le reti in acqua, presero il pesce, ma presero anche un morto, un cadavere. Poi si ritirarono in un casone in valle per mangiare e scherzarono col morto, lo derisero. Infatti uno di loro disse al fantolin: "Di che cavagna mangiare", e quindi lo presero in giro. E difatti il morto si presentò sulla soglia del casone e disse: "Questi sono i versi di Domenico Perini. Comparisse il morto e levando i pugni in alto a sighe mi delira me purgo in purgatorio. Vualtri se gli altri vissi capitali, sia salvo il fantolin che sei innocente, sia salvo il can che sei la fedeltà". Bene, allora lo spettacolo di questa sera prende spunto proprio da questa leggenda, ne costituisce una sorta di seguito, perché l'autore immagina che il morto sia diventato l'ira, quindi uno dei 7 vizi capitali, e i 6 pescatori, diciamo, sacrileghi siano diventati gli altri vizi capitali. E quindi questi 7 vizi, che sono rappresentati dalle nostre 7 attrici, sono rimasti confinati in questa Valle dei Sette Morti, in questa terra di nessuno o terra di confine tra verità e leggenda, e passano il tempo rifacciandosi l'una con l'altra la responsabilità della tragedia avvenuta. Quindi vedrete dei momenti di tensione, ma altri di divertimento, quasi di gioco, finché un bel giorno arrivano in questa valle desolata, perché si perdono nel caligo di novembre 2 giovani artisti. La soluzione è aperta, come vedrete, però emerge una cosa, cioè la voglia e il desiderio di raccontare e di ascoltare delle storie, che da sempre è uno dei piaceri per l'uomo e allontana per un momento i mali dell'esistenza. Allora, un'ultima cosa sul nostro spettacolo, uno spettacolo breve, vediamo se qualche coraggioso riuscirà a resistere per i 3/4 d'ora, perché insomma capisco che fa freddo, però come vedete è uno spettacolo abbastanza complesso, perché unisce, oltre alla recitazione, anche la musica dal vivo. Infatti vedete qua presenti i nostri bravissimi e giovani musicisti, e poi abbiamo qualche tentativo così di canto e di ballo. Insomma, le nostre attrici e i nostri attori si sono impegnati molto, e tra l'altro per alcuni di loro questa sera è proprio il battesimo sulle tavole del palcoscenico. Eccolo qui Davide che alza la mano, quindi è il debutto, è un momento importante, ma io sono sicura che li premierete, insomma li incoraggerete con un bel applauso, anche più di uno. Allora io vi saluto, vi mando un bacio e buona visione, arrivederci. Bene bambini ve porto con me dentro un mondo fantastico. Bene bambini al dove il tempo si deve fermare. Senti bambini vedere cantare, l'anima morta
pescare. Quando che li doveva. Sì, e pescatori, coi suoi colori, e sue smanie e i suoi difetti. Col morto. Col morto. Che è morto? Perché 7? Sette morti. Sì, Igera, che se andava a pescare. Quando che li doveva. Ma il scidio c'era tanto. E sa da scherzare col morto? Col fantolin. Vaghe a dire che avegna a mangiare. Su fio, muoviti. Pielo E inserite. Oh, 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 oh. del morto. Del fio. E il can bace. Su qua, me chiamevi. E il morto. E i sie pescatori Fa un ecco. in valle. E la valle, là. Il Marù. La valle. La valle dei 7 morti. Vizi, paure, peccati. Narriamo noi stessi dimessi attenti. La realtà fluttua nell'immaginazione, Come sandalo sulla laguna. e nebbie fantasiose la valgono. La pietra di chi è senza peccato. Non è stata lanciata mai! Nell'acqua, nel campo. E i cieli gabbiani ci ridono. Come motteggi striduli. Peccatori, peccatori, peccatori. Nessuno mi vuole! Ve la farò vedere! Ve la farò pagare! Lasciati fare! Lasciati dire! Mi, Sumi e gli altri, pesse da pie, neanche da guardarli, guardami me piuttosto. Non voglio avere a che fare con i su, sempre chi domanda, sempre chi vuole, quello che è mio, e che ne voglio anche di più. Sì, di più, voglio tutto per me, mangiarlo, beverlo, smagnarsarlo, finché che ne frega. Basta che sia da fare. Annisa la mia voce ancora prima da me che la pignata. Su tutto un vogiais, che voce, che calore. Tutto allora, maledie, le si piene di robe, le si scioffe di lure, e a me non le venasse niente, rampine!
nota che torna. Il mondo cammina da solo e mi sta come giochietto, senta. Cosa vorrà visto dire? La mia signora grandonassa! Chi che la adopera, ma la mia non che la do a nessuno! E per cosa? De cosa sto paura? Sangue di Diana mi! Non la copre il peaccio per non buttare via la pelle! Ma dei discorsi da fare! Che sono cose che se... Gattolere, galerasse, minuaggia! E ti! Chi crederà visto di essere? La contessa d'Antiochia? Ma non mi stufe mai di vetarve! Ma non è che non fià! Senti, te stufi mai di smagliassare? So che ho poca voglia da fare. Guarda, me ne fa venire ancora de manco. Se proprio delle linguasse, petasse! Mi viole la testa. Quando che le sa da dire? Le si dice! Mi! Non mi tengo niente in drento! Mi non ho paura di nessuno! Guarda ciò! Abbiamo visto che bel risultato che ti ho ottenuto! La valle dei sette morti! E se non c'era per te, non saressimo tutti qua. Guarda chi che parla! Se non ti avessi portato a pescare in laguna! Ma che c'era fame! Non mi ricordi! E non avevo troppo niente! Potevi fare manco di tirare un ascimento! Ma chi ti ha fatto niente? Vivo! Ma certo! A lasciarte fare tutto agli altri sei bravi tutti! E poi dopo, se le va male, non stai malagnarsi tanto e tirare il culindrio! La colpa, zanca tua! Ah, Benuccio! No che dago torto, cada un de nu dal soppetin de difetto, de peccato! Per te, che se non c'era per te, non saressimo tutti qua, si è morti, in un colpo solo! E allora potevi lasciarmi dove che c'ero e fare manco di armi per il culo! Volevo scherzare! Ma
fratello. E no, così. Maracciò. Su stufa di ti. Mi te la sarebbe là se non fosse stato vedere un morto. Te fa sentire più vivo. Ma finivo la costirate chi? Sei proprio degli ongiti. Quello che si sta fatto, si sta fatto. Cosa credevo di fare l'immissione sempre tutto? Ma volevela! Che furbo! Ti ha fatto tutto ti! Che mancherebbe altro che ti te l'agnessi. Eh sì, però voi altri andate sempre brio. Come sarà? Che non ti ha fatto niente! Ti ha pescato, ti ha tirato sul mare, ti ha bagnato e ti tappi addosso dai ridi, ma me l'ha di dolori. E ti, non ti potevi al manco non ridere. E allora vedevo che la ruggine non sta lì, non su lì. Per me c'è ancora tutto da vedere. Per me è come quello che mangia per bere e beve per mangiare. E poi si fa notte. Non siamo mica tutti precisi, me pare a me. Che mancava altro? Che sei sempre i suoi che supere e che calcola i tuoi scanni. Che la d'opera, ma me la tengo per me. Ecco, quante voce, adesso facevo un fuoco di conti. Adesso scioglimmo una volta per tutte di chi c'è la colpa. Ella. Sei te! E sei te! Andiamo per ordine! Mi non mi fa dare ordini da nessuno. E allora stai in piedi, cagone. Mi sa che l'origine è tutto su me. E per cosa? Noi altri non avevo da entrare. Se non troviamo il cadavere in acqua. Se non che avessimo scherzato con quello. Se non fossimo andati a pescare. Capi che di là? I morti! Ma gli altri barchi avevano già pisse! Siamo altri sempre con la vita buona. E mangiare bisogna, sente, tutti i giorni! E vivere anche! Mi, su come gli altri! Cosa oggi ne da fare? E allora in malore le feste comandai! Mi faccio quello che mi comodi a me! E mi poteva morire o farmi massare un altro giorno, alla vita vede, associato saper, así un giro mondo, che ti vaghi di là, che ti vaghi di qua, ti giri sempre il mondo. E sarà che sarà quel che venirà, ma a me piace mondo, incontrare quella là, anche sempre voluta, andando fino in fondo. Vedomi che non va, chi ha e chi non ha, chi ha poco e chi ha mondo, non che se parità
ira, superbia, Avarizia! gola, Lussuria! invidia, Accidia! Dove siamo finiti? Mi non dovevo fidarmi di te! No, ma mio piano, ti dimentichi che c'è qualcosa in fondo! ma cosa sei? Ma mi non vedo niente! Ma se dovevo fidarmi! Ma quasi un fiato! Che da qualche parte se morirai! Dove? Non si sa! Però t'era! E magari fossi in ministria! Con tutto quel volare! Ma se studio Tommy in giro, ciò! Se colpa tua se siamo qua! Chissà dove! Petassa! Oddio che amore! Oh, te spacco sto battoccio in testa, sa brontolone! Al manco dici che ti ha torto! Che ti traccia va? Mi marca Jenny Mendoza, signor Pampalugo! Sì, brava! Ma non ti sei stati a dire... So mica come andare! Che partomi dritto, dritto! Ho visto, smorfinosa! Ti avrà bianca il coraggio de... Vai adone! Vai a omeni! Difendi te se ti sei un uomo! Ma ti sei ti che ti sei una donna! E pandolo! Hai ciò che ti mi fa male! Muffetta! E il mio signor conte dalle braghe onte al cimento! Ma guarda che la luce, ma che la paga di fandare che il fando lì! Su così, giovane, animo! E da dove salti su fuori? Ti vedrà quattro in via che la pettassa! Dopo tutte che le mai mancava solo questo. Su sfinio, su a tocchi. Che uomo de mesa Piera! Uomo! Per cosa? No, se dalla voce non mi parerà il castrao, però che la viola! Ah, se la suona e se la cante, sì! ma sei uomo! Oh no! Oh, calma! Suomo, sì! Solo che adesso su stracco. 3. Ah sì, e qua 4, con I che fa 5 e te qua che fa 8! No! Dove siamo capitati? Floria! Simbole, ma fidate! Mi fiderai anche poco dei altri due, anzi dei altri 3. Non te preoccupare, che non staremo mondo qua! Clugia! Sei la mondo distante da qua? Ciosa la conosce così! E Pelestrina come la chiamereste? Sera che la bocca è tasi. Allora, signore, il nome di queste terre è? Ti sei fortunato che sei Caligo, se no ti vedevi altro che te! Non te preoccupare, che se non fosse sta Caligo, non sarissimo venuti con fin qua. E da dove venivo? E dove andevo? E a fare cosa, Se la è la che la comanda qua? Ah, Sì, beh. qua non comanda nessuno. Qua non che se mai nessuno. Qua stiamo mondo quieti. Oh, che ma bianca un fuoco stufao. Qua. Ah, ma le marzolini e fuoleghe. Ma se vuole sapere dove che corpo
Deliana Semo? Nella valle dei 7 morti! Morti! Proprio morti! 7! Ho capito, ma su mica tumbano a me! Neanche a me non si tumbano, ma vorrei sapere, c'è capire. Siamo nella valle dei 7 morti, a su capio? Bravo! Ah no? Vai a Foresti, ti a spiegargli tutto! Se vede che ti viene proprio da Inca! Sai, Calico, mi fa girare gli occhi attorno e mi parli dei vali, dei morti. Andiamo bene, de Viola. Sì, sola la tua Viola, dai! Prima ci si offra un qualcosa di buon da bere e di poi bevuto si darà inizio allo spettacolo. Vero maestro? Spettacolo? Spettacolo? Ti mi ha rotto il braccio e non mi sento più da dei. Sa, gatta rampina. Fagomi, pipolero, basta che non ti rompici i denti se mi in pericolo con qualche nota, eh? Oh, e porte bosse, fine mie! Ecco. Bello adesso lo spettacolo! Dai, alla salute! Salute, lo spettacolo! Siamo pronti? Quanto è bella giovinezza, che si fugge, tuttavia. Chi vuol essere lieto sia, di domani non c'è certezza. Ma in onor di questo posto, oggi cambio questa ode. E rivolte a tutti voi, son codeste mie parole. State attenti, se potete, di fuggire da questi inganni. State attenti e riuscirete a non fare troppi danni. Forse ancora non è chiaro ciò che qui si sta dicendo, ma seguite e capirete perché la bruma sta schiarendo. Che io sentite qui mezzo! Mi voleva sentire che me n'altra! Sì, può anche essere, ma a me non mi pare un granché. Basta che non bevi massa. E allora stessite. E solo gli altri due. Andiamo con altra. E se Mina volesse? A me non mi piace! Floria, tasi e sono, dai! No, mio fame e su stracca! Anche a me un certo languorì! Ma gottiorte qualcosa di buon, figlia mia! Senza esagerare però. E andiamo avanti, ostrega. Ma invece di farli cantare e suonare, non potresti non fare... Dica anche a me, non potressimo. Cosa sto capio? Pensavo di fare loro come giudici. Cosa? E chi che se la in mezzo di noi altre! E chi che se l'ha peso? Ma di cosa? Di cosa? Di che la storia, vero? Della nostra storia. E allora? Chi ha indovinato? Domandiamo a loro due di chi che se sta la colpa. Che colpa! Che colpa! Non che se colpa! E se la che dovesse essere la siete tutti! Anche di che stornato di fio! Lascia stare il fantolì, che sei innocente! Innocente! Ma se storna! Ma allora non ti ha mai avuto a che fare con i fioi piccoli! Ma se per te innocente, se quel che non ha da capire! Ma che ne combini, le cotte, le crue e le peso allora! Non te devo torto, se anche il can però! E il can? Anche io! No! E il can proprio no! Cosa che c'entra? Cosa che hanno fatto? E lo niente! Ti sei stati lì a dire! Salvo il can che sia la fedeltà! Sì! Fedeltà al palonche che impenisa il piatto! Ma sentire, le comparia un'altra volta! Ti ha burgato in poco la tua racconti a fia mia! Ti sei sempre il solito! Un baruffante nato!
brutto! È sempre fastidioso! Moneghela! Sì, mi parlerai anche a me. Che sarebbe meglio? Non volevo entrare in le vostre rogne. Donne, e cosa dice donne? 8 lese qua. Ognuno ha la sua, se sei per questo. Ascoltami tutti! O se no è pitufo tutti! Fantolì e can compresi! E can? E can? Oh, Fantolì, me lo vedo bello, qua, davanti a me. E cosa vorravi tu dire? Che mi suelca? Guarda che te dago una battoccia sul succo che... Se meglio se andiamo via, oh? No! Adesso che se reste! Ah, voglio proprio vedere chi che mi ferma. Nessuno mi ferme! Ma un altro pochetto potresti stare! Giusto il tempo per dirne, secondo voi altri da dove che si comincia il fatto? E da chi che si sta l'origine? Ciccioli! Ti vuoi sapere la causa primis? Così, su doppie. Ma se i filosofi, se da secula seculorum, che se baruffe, ognuno dicendo la sua. Dio se la causa di tutto! Siamo proprio sicuri! E il male, da dove viene? Ma non basterà sapere da dove che viene. Ma neanche lei sei d'accordo! Perché? Perché cada uno si è fatto un dio, tutto parelo! E che sei il tuo dio, è quello so, è quello degli arabi, quello dei cinesi, quello dei selvaggi, è quello... Un monte, vi dico! Possiamo andare adesso? Ma no, resta qua un altro pochetto, giusto il tempo per... La sarebbe una cosa più facile, che riguarda solo noi altri 7. E così si spera che quello che pensai sia abbastanza! Salomonico! Cosa sarà? Se non dice la sua, sto spronto, non sei contento? Spieghi che so... Salomone era un re mondo bravo a dare i giudizi giusti a chi che domandava il suo parere. Quante robe che sta st'uomo! E ti sapessi cosa che ne rompe con tutte queste robe che a sa e a se dice. Va! Deve capire insomma come che c'è sta storia! Sì! No! Te lo spiego, mi. No, me lo spieghi loro, perché mi sa che neanche a te non ti ha capito me, oh? Non ti ha capito! Ma te lo spiego io, benedetto uomo! Da dove si comincia? Se sei in Sergio e noi in riga! Come cavalieri della tavola rotonda, tutti uguali, tutti precisi. Bravo! I cavalieri rotondi! Ecco qui! Femo come che gatito sto baldo sopra! Tutti in Sergio femo una ronda, così tutte se capiamo meglio! Giro, giro tondo, casca il mondo, casca la terra, tutti sopra. Insieme dalla fine! L'ira! Una coppa a tutti! Perché la lussuria voleva scherzare! La gola che non pensava che mangiarsi e godersela! L'avarizia su colpisse! La tira in barca anche il morto! Cioè l'ira! E l'invidia non fa andare a pescare per gelosia degli altri pescatori più fortunati. E l'accidia che qua andava ben tutto. E poi adesso la superbia che ha detto. Cosa mi interessa delle costumanze degli altri? Mi faccio quello che mi comode a me. Donca! Se comincia da dove? Chi sei il primo peccato? La prima tentazione. E che differenza fa, figlie? No, vedo... Cioè, insomma, sarà anche sta il gatto a far spandere la teccia, ma... Ma cosa c'entra il gatto? Non che ne ce n'è neanche uno! Un cangheggiare però! Ah, già era un esempio che mi viene in mente! Una specie di parabola, sapete? E allora? Spieghi meglio! Allora,
è facile dare la colpa all'ultimo perché sa il tutto. Nel caso del gatto, l'ha fatto cascare la teccia e s'ha perso il mangiare. Nel vostro caso, si morti tutti. Una bella ira rabbiosa però, se prima si fa copare e dopo se la ciape per un scherzetto da niente. E allora potevi lasciarmi dove che c'era? O lasciare in pace il Fantolin? Senti sa, e il tuo caro Fantolin non sa neanche spertio di te! Non neanche capito che ti geri morto! Sì, proprio un innocente. Ah no, piuttosto non starno! Non sta mica a tirare il bascimento, sa? Ecco che le tacche da no! No, buone donne, andiamo via noi altri. Fra poco ti va, tieto amoroso, a far te. No, sei mio amoroso. Come sarà a dire che non so tu? Sì, un amico. Ah, amico. Solo amico. Vabbè. Se non ti vuole la bel puto, che succombi. Ti fate gli affari tuoi e lascia stare gli uomini Se questa non si invidia e gelosia! Ah, su un uomo d'esercito. Sì, perché mi prima mi detto così, però in realtà insomma, perché? Cioè, le settimane. E se no? Eh sì, vabbè, ma insomma le nostre robe diventano prese. Insomma! Cosa dicevi? Cosa? Parli più forte che non le sento! E una volta si no non le capisco! E dici prima di che ti si dona! Mi dico quello che penso. Posso? Dunque, per me, che avete tutte la vostra parte di colpa, che muccia su, cioè messa insieme, la dà sto risultato, sta storia qua. Però il morto che ha fatto copare tutte per un scherzetto, una ridà. Ma a me pare un poco massa. Ciappa su, se la colpano di tua. Sì, Calma! Buone donne! Se, come che dicevo prima, la colpa è se del gatto. È se una rioda, come ha detto giustamente Monna. Vedi tu che sei cendemo? Sì, e vai con la Yoda che andiamo via noi altri. Ah, se tutto un giro e se manchi. Come posso dire? Ecco, se manca una sciona o la carina, questa non la seppia la stessa carina di prima. Me su giù spiegà. No. Dai, andiamo via. Spete! Adesso ne copancano altri. Spete! Anca! Perché se meglio si ande via quando che sciarisse un altro fuoco. Non sei mica il primo che se perde in laguna e dopo muore. Ciò se lo dicevo che sei morto qua. No, ima copacciosa e dopo ima butta in acqua. Ah, ma non ti sei morto negao. Mi pensava che ti fossi casca in mare perché ti già imbriago. E per cosa dai copà? Ma sa tu chi che se sta? Sì, sì che lo so. Su miche quando che mi imbestialiso. Contala! Sì, non ti ne hai mai contato come che ti sei finito morto in laguna. La è una storia lunga. E Arioda, anche questa scommetto. Non saprò vedere, ma può darsi. Un'altra volta, donne, promesso. Peccato, a me mi piace le storie dei duei, de sangue. Baradone. Però poteva venire un'altra volta qua, eh? ma ave cavare le parole da bocca. E mi decavo qualcos'altro, se ti continui a guardarla con che io ci la prese stracco. Se questa non si invidia e gelosia.
imparassi anche a suonarla, Un ballo che si muoveva un poco, sì! Sì, ma l'ultima, E ti sta qua come. E ti canti? Magari con io ci sarai. Se quest'anno sei fitti e gelosia. Se vuole andare. Beh, se voglio andare. Ande. Dai, un'altra canzone. Ancora un'altra canzone. Sì, dai, un ballo che si muoveva un poco! ancora? No! Vabbè, fai anche questo. Balemo. Sì, dai! Balemo, se viene un'altra. Vai. Un momento. Un momento, cos'hai? Done! Nella valle. No! In paluo! Abbiamo finito, io ringrazio a nome di tutta la compagnia la Proloco che ci ha dato questa occasione e ovviamente l'amministrazione comunale e tutti voi che avete avuto proprio la pazienza e la bontà di ascoltarci. Buona serata, adesso c'è il signor Marco della Proloco che deve dire anche due parole. Buonasera a tutti, allora un grandissimo applauso ancora a questa compagnia amatoriale della Contrada di Sant'Andrea che ormai collabora con noi da diversi anni, diciamo, con grande successo, per cui un ringraziamento particolare a tutti loro. E volevo ringraziare anche i musici che quest'anno si sono inseriti nello spettacolo, un applauso anche a loro, sono stati molto bravi. E la Stella, la ragazzina che ha cantato, per cui un bel applauso anche per lei. Allora, questo è l'ultimo di 3 spettacoli legati al Festival Veneto Spettacoli del Mistero. Spettacolo del Mistero, siamo all'8ª edizione
per cui il festival che si svolge nel mese di novembre in tutta la regione del Veneto. Noi abbiamo effettuato 3 spettacoli, questo è l'ultimo, tra l'altro ritardato perché doveva essere fatto sabato scorso, ma a causa del maltempo l'abbiamo rinviato ad oggi. Grande successo, a parte la presenza di questa sera, anche negli altri 2 spettacoli abbiamo avuto ottima presenza di pubblico, per cui continueremo anche negli anni prossimi a effettuare questo festival. Volevo sentire se qualcuno della Contrada voleva intervenire e dire qualcosa. Chiamiamo Arsenio, il capitano della Contrada. Sì, volevo prima di tutto ringraziare la Prolocco per questa opportunità che ci ha dato. Poi volevo ringraziare voi che avete avuto la pazienza di stare qui ad ascoltarci con il freddo che lo sentiamo tutti, e volevo ringraziare la Laura che è la nostra regista. Laura, e grazie a lei se siamo riusciti ad aver fatto questo spettacolo, che speriamo sia andato bene. E poi volevo ringraziare le mie donne del Palio della Marcigliana, eccole qui, tutte quanti. Grazie a tutti e buonasera. Io do appuntamento ai prossimi eventi organizzati dalla Proloco. Cominciamo con il 12 di dicembre con la cerimonia di premiazione del premio letterario qui all'auditorio alle 16:30, vi aspetto numerosi, e poi successivamente c'erano tutti gli eventi legati alle festività di Natale. Comunque avrete modo di vedere il programma, e soprattutto con la festa dell'ultimo dell'anno qua in piazza, ma lo scopriremo più avanti. Per cui grazie a tutti della partecipazione e alla prossima occasione. Arrivederci.